Applausi Sì Sto affumato Guarda il piede Bravo Applausi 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 Grazie. Non te lo portare, resta alto. Devo porti dietro, così sono più. Di caldo, un po' più fuori. Sali, Daniele. Bravo. Dai, dai. Vai, dai, Riccardo. Dai, Matteo, dai, Matteo. Dai, Lorenzo. C'è la botta, c'è la botta. Bravo. Bravo, Lorenzo. Almeno c'è sempre l'ultimo punto per cui. Dai, dai, aves, c'è la botta. Bravo, Ale. Dai, contro un po', per la scelta. Dai, la scelta senza paura, dai. Bravo, bravo. Dai, la scelta. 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 Grazie a tutti Grazie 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 Grazie